ragazzi, oggi siamo a Trecastagni. Ci apprestiamo ad incontrare Ciro e Steph Biondi nella loro cantina sita in Contrada Ronzini. Trecastagni è un territorio collinare ricco di coni e conetti vulcanici di diversa dimensione ed epoca. Seguiteci in questa visita nella cantina Biondi e insieme a noi assaggerete un buon vino Etna DOC. Benvenuti Dario e Santa di Winery Tasting in Sicily. Grazie Ciro. Siamo qui al Palmento Biondi con questa bellissima ragazza, mia moglie Steph, e ora vi faremo vedere un po' in giro le nostre vigne e poi magari ci assaggiamo qualche cosina. Grazie allora. Abbiamo qualche bottiglietta. Allora iniziamo la visita. Grazie. Stiamo andando a visitare la vigna di San Nicolò. Seguiteci. Allora, quello che c'è alle mie spalle è il nuovo impianto del vigneto di San Nicolò. Qui siamo incontrati a Monte San Nicolò nel comune di Trecastagni, circa 650-670 metri sul livello del mare. Questa striscia che vedete alle mie spalle è quella che abbiamo ripiantato a gennaio, mettendo un nerello mascalese e anche del porta innesto che però verrà innestato con nerello cappuccio. Quindi dal nucleo originale della zia Angelina, la sorella di mio nonno, che era mezzo ettaro, adesso siamo riusciti a aumentare e portare questa vigna a 1 ettaro. Bene, quindi... E quindi fra qualche anno finalmente ci saranno più bottiglie di San Nicolò disponibili, perché ogni volta per noi è una pena, perché non ce ne restano per noi da bere, così almeno ci avremo un po' di più bottiglie da berci senza problemi. Abbiamo fatto molto di meno perché non abbiamo comprato. Grazie un po' la porta, ma piano piano, neanche mica tanto. Saltello per chiamare, ma io già lo so. Quella che vedete sempre alle mie spalle è la vigna di Cisterna Fuori, da cui facciamo l'omonimo Cru. È un vigneto di circa 2 ettari e come vedete è tutto terrazzato fino a salire sull'orlo del cratere. Ok. E qui abbiamo tutto nerello mascalese e nerello cappuccio e in parte un po' di bianco nella parte alta. Va bene, allora andiamo a assaggiare i tuoi vini. Allora, parliamo di questo vino, del Pianta. Okay. O dovrei dire Chianta, perché il nome originale di questa vigna era appunto Chianta. Chianta perché era stata l'ultima vigna piantata a metà dell'Ottocento dal mio bisnonno.
Per cui quando decidemmo di imbottigliare questo cru, per noi era una cosa naturale chiamarlo appunto con nome siciliano di Chianta. Non era dello stesso avviso purtroppo il Consorzio Chianti, che dopo qualche anno ci chiese, devo dire gentilmente, di cambiare il nome e quindi adesso è Pianta. Ve lo consiglio vivamente, è un'interessante versione di Etna bianco. Ci fai vedere l'etichetta? Certo. Grazie allora, alla prossima. Grazie a voi.